Ciao a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio, alla rubrica La partita della settimana. Andiamo un po' verso l'autunno e allora portiamo una partita autunnale. Onestamente mi è venuto in mente questo Lazio-Torino della stagione 92-93, per la precisione l'8 novembre del 1992. Era la nona giornata di campionato, ci fu questa sfida dal sapore europeo perché Lazio e Torino erano tra le candidate ad un posto in Coppa UEFA e si giocò questa partita allo stadio olimpico di Roma. Una partita molto particolare perché la Lazio andò in vantaggio con un gol di Signori, tra l'altro un gol molto bello di Signori, che sarà anche il capocannoniere di quella Serie A, e il Torino pareggiò con Aguilera, che ebbe successo minore al Torino rispetto a quello avuto con il Genoa, nonostante fosse stato un grandissimo acquisto dei Granata nell'estate del 92, fece bene ma non benissimo come al Genoa. E poi all'87esimo l'autogol di Angelo Gregucci che permise al Torino di vincere per 2-1. Adesso vi faccio vedere anche un po' il film della partita del Gueni Sportivo. La Lazio di Zoff e il Torino di Mondonico, diciamo una classica un po' della Serie A. Se metto bene a posto qui ve lo faccio vedere anche in maniera decente, eccolo, vedete intanto qui il risultato: Lazio-Torino 1-2. Qui abbiamo anche i due gol del Torino, quello di Aguilera e l'autogol di Gregucci, eccoli. E nonostante questo risultato, alla fine del campionato andò meglio la Lazio. Il campionato finì meglio per la Lazio, che arrivò quinta e si qualificò in Coppa UEFA, ma il Torino, nonostante il nono posto finale, si consolò con la vittoria della Coppa Italia a spese della Roma, proprio in quello stadio, allo stadio olimpico, in quella incredibile finale di Coppa Italia che vi ho raccontato anche in un video precedente. Lazio e Torino erano un po' subito sotto le grandi del campionato, sotto il Milan, sotto l'Inter, sotto la Juventus e sotto la Sampdoria, e stavano crescendo assieme al Parma, e Lazio e Torino erano insomma due squadre che ipoteticamente si potevano inserire nei piani alti della classifica, ma che avevano come qualificazione alla Coppa UEFA il grande obiettivo stagionale. Vi faccio vedere anche l'album con le due squadre quando ancora erano inserite in sole 2 pagine, quindi è anche semplice vedere un po' tutta la rosa, quantomeno dei titolari, ma anche perché erano c'erano meno giocatori in quegli anni. Vedete, tanto l'abbiamo già visto poi nelle puntate degli album, di sfogliando gli album, il 92-93, vedete c'è Signori qui da qualche parte, il capocannoniere della Serie A, eccolo. Questa è la Lazio e vi faccio vedere anche il Torino che, come detto, vincerà la Coppa Italia, che ad oggi è l'ultimo trofeo portato a casa dalla squadra granata. Guardate questi giocatori, guardate quest'album, pensate che parliamo del 92-93, il Torino non solleva un trofeo da queste pagine qui, da questi momenti qui. Quindi se i tifosi del Torino a volte li sentite un po' incavolati anche con l'attuale dirigenza, sarà tutta colpa di Cairo, di questi 32-33 anni, ma insomma forse un po' li capiamo. Questa è la rubrica la partita della settimana. Questo è Lazio Torino, finita 1-2, vinta dal Torino per 2-1. Vedremo come finirà questa partita qui. Certo, sono due squadre che sono due società che sono un po' contestate attualmente anche dai tifosi, sono rese simili da questa contestazione che c'è nei confronti dei due presidenti, che tra l'altro sono tra i pochi presidenti italiani in Serie A. Detto questo, Lazio-Torino l'abbiamo analizzata e torneremo la prossima settimana analizzando una partita della giornata che si giocherà nel prossimo fine settimana e analizzandone una di tanto tempo fa, di certo non dell'attualità, e vedremo di quale partita sarà. Io ce l'ho già in mente e voi la scoprirete sabato prossimo.